del livre Genesis, la création du monde. Quelques cominciamenti a Dio creò il cielo e la terra, ma la terra fu senza forma e deserta, e scurre la sparsa di suo fonte, e il spirito di Dio si muoveva la iera sopra la sparsa di legas. Dio ha detto, il sibel linaus, e linaus è diventato. Dio ha detto che linaus fu il de bom, e Dio ha sportato il linaus da scur. Al linaus ti ha Dio messo il nuem di, e al scur nuet. Il unit la sera, unit la domani, il premde. Poi gli ha detto, el si befà il firmament a messa leges, che sportasce eges da eges. Dio ha donc fatto il firmament, e ha sportato leges che è sotto del firmament, da quel che è sopra del firmament. In cielo unit fat, e Dio chiamò il firmament cielo. Il unit la sera, e unit la domani, il secondi. Dio ha detto, leges, sotto il cielo, dessa sabinete una luega, a ciò che il sibe do dei calca Gesù. In scia succedu. Al sud, ti ha Dio mettu in uem tierra, il crum deges in uem mer. E Dio ha du che cash for una buona cosa. Le sua Dio dit, la tierra per Dio facen cresce d'una sorta de plantes che fece sumanza, e d'una sorta de lanz che porta frutti sulla terra con si sumanza laite. In sceso sedu. La terra ha messo un mande per Dio, e che cresceva d'una sorta de erbes e plantes che faceva sumanza, aldo d'una sorta de lanz che porta frutti con si sumanza laite. E Dio ha detto che fa una buona cosa. Gli unit la sera, e gli unit la domani, il tarsdì. Poi gli ha detto, sul firmamento del cielo destra verso lumes per differenziare il dì dalla notte. Alles deve servire segni per la stagione. E dis gli anni. Le stesse lune sul firmamento del cielo per illuminare la terra. In scia l'estate. Dio fa la due gran luminares. La maggiore per regolare il dì. La mandra per regolare la notte. Le prole steiles. Dio les mette sul firmamento del cielo per far linea sopra la terra via, che les regolare di notte despertasce il dì della notte. E Dio ha detto che fa una buona cosa. Il unit la sera, e la domani, il quarti. Dio ha detto, Claiges des albuzie tierras vives il cielo del giule, sopra la terra via del firmamento del cielo. Dio si crea grantières de remere ducie che si muove e vive in laite, a 12 species, e produce la sorte di uccelli con ciels. E Dio ha detto che fa una buona cosa. Dio gli benedì e ha detto, fruttate e moltiplicate in planilla eges di meres, gli uccelli d'asa si moltiplicassero sulla terra. Gli unì la sera e gli unì la domani, e il quinti. Se ne Dio ha detto, la terra fece unire dell'arco d'una sorta di tieras, ormanci, repti e bestie selveres al 12 species. E fa che il fava. Dio ha fatto tutta la sorta di tieras selveres, tutta la sorta di bestiam e tutti i repti della terra. E Dio ha detto che il fava. Quel de bon. Creazione dell'uomo. Poi Dio, facciamo l'uomo al della nostra immagine, la nostra sema, che il comando di pasce del mare e del cielo del cielo, del bestiam, de tutti terra selveres e del tutte le strisce via per terra. Che bel Dio crea l'uomo, al de immagine, da si sema al Dio crea, cocca l'aila al crei. Dio benedì il Dio terra di Dei, cresciate e moltiplicava, in plenì la terra, sommettava e governava sopra al pesce, del mare e il cielo del cielo, e sopra tutto ciò che vive ossia sulla terra. Poi Dio ha detto, e vedi un'erba che fa sumanza che cresce dalla terra e il lenz con i frutti della sumanza. Ai, sarà vostra spesa, al duce terra selveres, al duce cielo del cielo, al duce che busia sulla terra che abita e che tutta le erbas verdes per spesa.
in scia è stata. Cal bel dia, auto che lo ciel fova fat, fodra bom. Iuni la sera, iuni la duman. E c'è sti. Origine del di de sale. En si fora d'ultima, ciel tierra e duce che tocca le pro. Che il setten dia die declara fine de sia per calova fat. E il pausal il setten dia de du calcalova fat. E calbel dia benedì il settim dia santifica. De via che in calli de la scedera lo re, perché la buffina l'opera de la creazione. Casta è la storia d'origine del ciel e de tierra, che iuni creé.